Sempre parco 9 di luglio, ora ce ne torniamo indietro perché... Oh, oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio, l'ho trovato, l'ho trovato, il mulino bianco, ho trovato il mulino bianco, che emozione, mi trema la mano! Sembra però, è solo un po' troppo lungo e questa qui non è solo una porta. Sembrava il mulino bianco.